Salve ragazze, oggi vi mostro l'applicazione di un fondotinta biologico naturale per dirvi che il bio a volte non sempre funziona vi anticipo un po' la fine di questa recensione il fondotinta è della color caramel e nella colorazione numero 13 un medio come colore, almeno così dicono e vi mostro l'applicazione ragazze, ecco il colore 13 sulla pelle partiamo dal presupposto che non è il mio colore è il colore soltanto degli Oompa Loompa non so se avete visto la fabbrica di cioccolato sì, questo è il fondotinta degli Oompa Loompa non c'è nessuna persona in natura che io abbia visto che abbia questo colore di carnagione è un arancio un arancio un arancio un arancio è un arancio, allora voi mi direte Rosaria lo puoi usare per le occhiaie? lo metti sulle occhiaie molto bloastre e le va a coprire perfettamente no, no, non lo posso fare ragazze perché è oleoso quando lo andate a stendere vi lascia un velo oleoso sarà burro di karité sarà olio di argan sarà tutto il meglio che ci offre la natura ma questo fondotinta è secondo me un colore inutile di una consistenza inutile e io voglio sapere c'è qualcuno che usa il fondotinta colore 13 sulla propria pelle? perché secondo me è assolutamente un prodotto flop flop della Color Caramel Color Caramel è l'azienda che rispetto tantissimo ma colore 13 del suo fondotinta in stick assolutamente no e vi presento Lumpa Lumpa quindi ragazze non vi consiglio assolutamente questo fondotinta non solo per il colore che come avete visto è secondo me fantascientifico ma è untuosissimo nonostante potete usare tantissima cipria sopra rimarrà comunque uno strato oleoso sul vostro viso e quindi bocciatissimo non compratelo ragazze ecco il risultato finale con il trucco occhi completo Umpa Lumpa Style è talmente oleoso questo fondotinta che neanche la colla per ciglia finte attacca figuratevi voi comunque Umpa Lumpa Style è questo grazie per aver visto il video Umpa Lumpa Lumpa Dumpa Di Da if you're not greedy you will go far you will live in happiness too likely Umpa Lumpa Lumpa Dumpa Di Do Dumpa Di Do